Microcosmo Vita intorno a lui. Guardò il mare e l'immensità scrutò all'orizzonte. Ogni onda ricca di bianca schiuma, ogni barca che volava sul mare come una piuma, ogni raggio di luce che illuminava cristallino, lo resero puro e nella sua mente così incontaminata, così ampia ormai. Lei trovò superficie, si guardarono, si toccarono, mentre ormai ogni ultimo sprizzo luce scompariva per lasciare spazio a ogni stella e alla luna che compariva. L'universo prese forma, tutto cambiò. Del mare ormai si sentiva solo la sua melodia, la sua visione cristallina si spense dando vita a suavi suoni. Il cielo, corvino nello sfondo donava la sua energia. Erano soli, circondati dall'universo, dal mare. Erano vivi. Il chiarore della luna illuminava gli occhi di lei e le stelle enfatizzavano la profondità degli sguardi. Lì, su quello scoglio, tutto diventò un'unica cosa. Materia, tutto il cosmo, tutti i suoni, tutte le forme, tutti i sensi diventarono amore.